La gioia nello sguardo del campione Totò Schillaci raffigurato in un nuovo murale a Palermo, nel libro scritto dalla figlia Jessica, Il lato umano del calciatore scomparso un anno fa. Un anno fa la morte di Totò Schillaci, l'eroe delle notti magiche ai mondiali di calcio Italia 90. Per ricordarlo è stato inaugurato un murale nel quartiere palermitano di Passo di Rigano. Salvatore Fazio. L'esultanza con lo sguardo rimasto nell'immaginario collettivo come espressione incontenibile di gioia riemerge nel murale dedicato a Totò Schillaci. L'opera, inaugurata nell'anniversario della sua scomparsa, è stata realizzata nel quartiere Passo di Rigano a Palermo. Quest'opera ci fa ricordare quando papà, ha avuto il suo massimo splendore a livello calcistico. Accanto al goleador di Italia 90, la parola giapponese yume, sogno, per spronare ciascuno a raggiungere il proprio e a superare le difficoltà, seguendo l'esempio del campione. Ha lasciato la sua umiltà e la naturalezza che aveva e il fatto di rimanere sempre comunque con i piedi per terra. L'artista Andrea Sposari, per conto della fondazione Made in Sicily Museum, ha raffigurato Schillaci come il robusto tronco di un albero delle radici che legano Totò alla sua terra. È una settimana che lavoriamo qui e la gente è venuta, si è commossa, ha pianto. In realtà per noi rappresenta l'anima intima di Palermo. È la quarta tappa delle radici di un itinerario che abbiamo costruito che parte dall'aeroporto di Palermo, Isola delle Femmine, Piana degli Albanesi e adesso Palermo. Del campione, di quello sguardo che ha fatto il giro del mondo, si conserva il ricordo collettivo, ma negli occhi di Schillaci, fino a quando li ha chiusi un anno fa, ci è stata e ci ha vissuto con amore la figlia Jessica, che svela il lato umano nel libro Solo io posso scrivere di te, ricordi di un papà campione. Lui si stupiva delle piccole cose già nella vita quotidiana e si stupiva delle grandi cose quando anche le faceva lui stesso in campo.